Non lontano dal centro di Asolo, immersa in un vasto parco giardino, troviamo la villa Il Galero. Ce ne parla Alessia Costa. Eccomi qui all'interno di una dei salotti più prestigiosi della Villa El Galero, una villa di fine 600, abitata dal cardinale Rubini, adesso della famiglia dell'Ordinaldi. La villa è attualmente adibita a locazione turistica, quindi offre un servizio di pernottamento e di prima colazione. Vi sono stucchi del 600 di rara bellezza in colore pastello, è molto delicata come manifattura e soprattutto come colori. Il nostro punto di forza, quindi, oltre all'arte, sono anche le bellezze del territorio che possono essere visitate nei dintorni di Asolo. Abbiamo tra le ville palladiane più belle, abbiamo percorsi meravigliosi per escursioni in bicicletta da fare lungo i fiumi, lungo i colli che sono i colli del Prosecco, quindi abbiamo una immensa risorsa di ricchezze storiche, naturalistiche, ambientali, paesaggi. La Asolo è stata chiamata appunto la città dei 100 orizzonti proprio perché dall'Alto della Rocca, che è il castello che la domina, si possono vedere vedute stupende fino a Venezia. So che la villa è a disposizione anche per eventi di vario tipo. Sì, in effetti la villa è a disposizione per matrimoni, possiamo fare feste, possiamo anche fare piccoli meeting aziendali all'interno delle sue mura e quindi si offre ad un pubblico vasto e soprattutto elegante e amante delle cose belle. Dicevamo in apertura che la villa è immersa in un vasto parco giardino. Sì. Circa 700 ettari di parco con alberi secolari. Siamo sotto alla Rocca di Asolo, che è il castello che domina tutta la cittadina, e abbiamo anche una piscina che è esattamente sotto le mura, sotto i merli della Rocca. Gli alberi sono secolari, abbiamo anche una piantagione di olivi, ma soprattutto la cosa bella è la dolcezza dei colli che racchiudono questa proprietà quindi in un saliscende molto molto dolce, romantico. Se vi trovate a passare quindi per i colli di Asolo, potete fermarvi a visitare Villa Il Galero. Vi aspettiamo, saremo felici e onorati di aprire le porte della nostra casa e di farvi godere queste rare bellezze. A presto, ciao Alex!